Da sindaco di Sarno, ma anche da neopresidente della provincia di Salerno. Giuseppe Canfora, con questa duplice veste, è stato questa mattina a Roma, a Palazzo Chigi, negli uffici della Presidenza del Consiglio dei Ministri. La missione romana per discutere del grande progetto Sarno e delle possibili modifiche da attuare allo stesso. Il sindaco Canfora ha relazionato i tecnici sulla necessità di limitare l'impatto ambientale delle vasche di laminazione, ricordando che oltre alla mitigazione del rischio idraulico e delle esondazioni del fiume, il territorio va salvaguardato con interventi di manutenzione ordinaria e disinquinamento del Sarno. Al termine dell'incontro, Canfora ha consegnato una relazione ai tecnici della struttura che si sono impegnati a trasmetterla immediatamente alla competente autorità di bacino regionale del fiume Sarno. Il grande progetto Sarno, redatto da Arcadis, l'Agenzia regionale per la difesa del suolo, autorità di bacino e dal settore difesa del suolo della regione Campania, prevede una spesa di oltre 200 milioni di euro per la riqualificazione delle zone dove insiste il fiume Sarno e per il recupero dell'intero corso d'acqua. Il grande progetto Sarno tiene in debita considerazione l'alto e il basso Sarno, non tiene assolutamente in considerazione tutte le problematiche legate anche all'esondazione del medio Sarno. Voi sapete bene che ci sono state diverse esondazioni negli ultimi mesi, anzi negli ultimi anni per quanto riguarda il medio Sarno, quindi anche queste problematiche devono avere la giusta attenzione. Io non ho assolutamente nulla contro il grande progetto Sarno, ho avuto già modo di dirlo in più occasioni, però il cronoprogramma, così come deve essere felicemente accolto per il grande progetto Sarno, deve essere anche felicemente accolto per quanto riguarda la depurazione e il disinquinamento, perché altrimenti noi ancora una volta, invece di fare cose buone per i nostri territori, non risolviamo il problema oramai cinquantennale per quanto riguarda l'inquinamento del tratto del fiume stesso.